Matteo Sterbini per ForzaSangio.it Allora, siamo ancora con la partita in corso Il risultato purtroppo acquisito Addirittura abbiamo anche assistito pochi stati fa ad un rigore sbagliato Mercoledì ce la siamo goduta, oggi un po' meno, Matteo Però io mi scordo stanca Soprattutto mentalmente, no? Sì, ma... Allora, io sono un incontentabile per natura Certo Che ti piaccia, ecco Potevo accettare una sconfitta ma giocandomela Ma su altre proporzioni, tu dici? Giocandomela Certo, certo Oggi ho, a parte del primo tempo, i primi dei minuti Sì Perché poi, dopo che ti ho approvuto I codi di 1 a 0 Sciolti come neve al sole E oggi è anche caldo per cui, insomma... No, il primo caldo Io non c'erano il peccato Perché il peccato per me è caldo anche più il voto Sì, sì, assolutamente Ma come stipoli la fanno... Eh, capito? Hanno più stipoli loro di noi Certo No, andiamo per i saldi Peccato perché... Avendo... Avendo portato a casa oggi Quindi sono stato positivo Si poteva che spera... Poi c'è sempre il Givizzano è da poter raggiungere Io non so cosa sta facendo a Gubbio Ah, vinceva a Gubbio Ah, vinceva addirittura Pensate che storia Comunque ancora chiaramente andrà di mercoledì Risultati ampiamente conseguiti Mi dai però un giudizio, Matteo, anche sulla Futsal Che ieri, appunto, ha finito la stagione Un campionato alla grande come quello della Saggio, no? Un campionato molto alla grande Molto superiore alle... Aspettative, sì Con un po' di fortuna Lì avemmo potuto anche lottare per qualcosa di... E playoff è un po' come per la prima squadra qui, sì Perché se tu pensi che due mesi fa Il cinese... Se tu pensi che due mesi fa I bombe si è fatto male Sì E mancava ancora due mesi Alla fine del campionato Poteva succedere di tutto Faremo dire però Una cosa veloce Sì Sfiderdi Si spera All'Ardenza Al Cliss C'è un evento Sì Provoce tutto Alla squadra Esatto Io vi aspetto Bene E noi ci saremo Potrebbe essere anche una bella festa Per celebrare I grandi risultati Di tutte le squadre sangiovannese Grazie Matteo Ci rivediamo tra una settimana Grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti